Dalle stecche per ombrelli alle vetture super tecnologiche, dagli orologi ai macinini da caffè alle supercar impegnate in ogni tipo di competizione. La storia del brand Peugeot racconta di un'azienda di famiglia che nell'arco di 2 secoli è divenuta uno dei marchi più importanti del panorama automobilistico mondiale. Tutto inizia a metà dell'Ottocento con la produzione di utensili in acciaio. La prima automobile arriva però nel 1890. Dopo aver superato i periodi difficili delle 2 guerre mondiali e della Grande Depressione, Peugeot inizia a sfornare negli anni 50 e 60 vetture mitiche, come le compatte 203 e 204, le lussuose 403 e 404, vere e proprie rivali delle Mercedes-Benz dell'epoca, e l'elegante Peugeot 504, autentica world cut del marchio e prodotta in oltre 3.670.000 esemplari. Molte sono le vetture importanti, per noi appassionati sono tutte importanti, chi per ragioni tecniche e chi per ragioni estetiche, ma anche per ragioni storiche. Tra le vetture più note la 604 Limousine sulla quale ha viaggiato Papa Giovanni Paolo II nel 1980, oppure la 604 prototipo utilizzata durante il Tour de France. Ma se vogliamo tornare più indietro, giù in garage c'è una Peugeot Eclipse, quella col tetto che va nel baule, in fase di restauro. Ma basta girarsi a destra o a sinistra per vedere delle macchine magnifiche, ognuna con la sua storia, ognuna col suo passato. Dopo la fusione con Citroën nel 1976 nasce il marchio PSA, mentre all'inizio degli anni '80 viene alla luce una delle vetture simbolo di una generazione, la Peugeot 205. Nata come erede della 104, lo sviluppo della Peugeot 205 non è privo di problemi e impegna i tecnici d'Oltralpe dal 1977 all'83. In difficoltà economiche anche a causa dell'acquisizione di Citroën, Peugeot non può permettersi un fiasco e il progetto M24 viene quindi perfezionato a lungo grazie alla consulenza di Pininfarina, alla tecnologia informatica del computer aided design e al genio del designer Paul Bracq per quanto riguarda gli interni. Dotati di una carrozzeria resistente alla corrosione, i primi prototipi di Peugeot 205 sono sottoposti a test di resistenza massacranti, realizzati in condizioni ambientali ed atmosferiche estreme, proprio per accertarne la solidità. Le maniglie delle portiere vengono ad esempio testate con cicli di 100.000 aperture e chiusure. Tutta questa attenzione ai dettagli porta i suoi frutti e al momento del lancio, nel gennaio del 1983, la Peugeot 205 viene accolta bene da pubblico e critica, grazie alla sua linea moderna e dinamica, alla dotazione di bordo estremamente ricca per l'epoca e ad una gamma di motori completa, che va dal 1000 da 45 cavalli al 1400 da 80 cavalli. In vendita in Italia a partire dall'ottobre del 1983, la Peugeot 205 diventa subito protagonista di numerose serie speciali ed edizioni limitate. Molte serie speciali, molte edizioni limitate, molte versioni veramente interessanti da collezionare se trovate nel giusto stato di conservazione o comunque quantomeno complete e originali. Tra le diverse varianti della City Car francese però ce ne sono alcune maggiormente apprezzate dai collezionisti, come la sportiva GTI, la mitica Roland Garros e la divertentissima versione Cabrio. La 205 per Peugeot è una macchina mitica. Pensate, 5.200.000 esemplari dal 1983 fino al 1996.
versioni di tutti i tipi, però una su 100 era la versione GTI, quella sportiva, quella che piaceva agli sportivi dell'epoca. Un 1600 con motore prima 105 poi 115 cavalli e poi, visto che ci siamo, un bel 1900 da 130 cavalli. Ma bisognava soddisfare anche un pubblico femminile. Con che cosa? Con una piccola cabriolet. Inizialmente era una piccola 1400 con capote elettrica, magari nella versione Roland Garros, ma poi arrivò la 1600, quella sportiva, e anche lei capote elettrica ma cerchi da 15. Proprio la 205 Cabrio spegne quest'anno le sue prime 30 candeline e rappresenta uno dei modelli più iconici e apprezzati, in grado di vendere oltre 72.000 unità in poco più di 10 anni. È un modello che ormai di fatto è entrato di diritto tra le storiche. Sono tantissimi gli appassionati, giovanissimi e non più giovanissimi, che collezionano la 205. Sempre a proposito di versioni mitiche, non possiamo poi tralasciare l'edizione speciale Roland Garros. Prodotta nella carrozzeria berlina e cabrio tra il 1989 e il 93, questa variante era caratterizzata dalla verniciatura verde metallizzata e da una ricca dotazione di serie, che comprendeva anche cerchi in lega, vetri elettrici anteriori e chiusura centralizzata. Nel 1980 a Parigi il torneo tennistico Roland Garros è qualcosa di estremamente importante e Peugeot lo sponsorizza, quindi decide di creare una livrea su alcune sue vetture, tra cui la 205 Cabriolet, proprio chiamandole Roland Garros. Ma da cosa si differenziano? Il colore è un verde smeraldo magnifico, la capote è bianca a comando elettrico, i sedili rivestiti in bianco e sui primi modelli addirittura il volante in pelle bianco, però ci si rende conto che nell'uso quotidiano proprio non funziona e quindi sulle vetture di serie lo troveremo in colore nero. Disponibile con motori a benzina da 75 a 89 cavalli, la Peugeot 205 Roland Garros si faceva riconoscere anche per degli interni piuttosto lussuosi ed è tuttora una delle più ricercate tra gli appassionati. Responsabile della produzione del reparto tappezzeria ha convocato il progettista presso lo stabilimento di produzione e gli ha spiegato tutti i problemi legati alla produzione di un volante in cuoio bianco. Praticamente occorreva quasi il quadruplo del tempo rispetto a uno nero, perché tutti quelli che lavoravano dovevano lavorare con i guanti e con tutta una serie di accorgimenti anche per l'installazione del volante sulla vettura fino alla consegna al cliente. Per questo l'anno successivo tutti i modelli nati all'inizio del 1990, nel marzo 1990, furono di fatto equipaggiati con volanti neri, ma il volante bianco rimase a catalogo e al listino come optional acquistabile separatamente. Per festeggiare alla grande il compleanno di questa splendida trentenne, alla prossima rassegna Auto e Modo d'Epoca di Padova Peugeot porterà meravigliosi esemplari di questa vettura, come la rarissima versione elaborata da Gutmann, con testa a 16 valvole e 160 cavalli di potenza complessiva. Con oltre 5 milioni di esemplari venduti in tutto il mondo, la Peugeot 205 ha un'eredità che rivive ancora oggi nella moderna e tecnologica 208. A testimonianza di ciò troviamo anche nel 2014 l'edizione limitata GTI 30° anniversario, realizzata per commemorare i 30 anni dall'immissione sul mercato proprio della Peugeot 205 GTI. Dopo 33 anni dal lancio, la Peugeot 205 è ancora oggi una vettura attuale e guidabilissima, con equipaggiamenti che la renderebbero appetibile anche ai clienti del XXI secolo. Una vettura moderna, una vettura che è possibile utilizzare sia nel traffico delle grandi città che anche per viaggi lunghi in autostrada, certo. Poche sono le versioni equipaggiate con aria condizionata di serie,
ma a parte quello per il resto hanno quasi tutto, molti hanno il servo sterzo, moltissime hanno gli alzacristalli elettrici, le chiusure centralizzate, quindi una vettura tutto sommato pratica e confortevole. Da piccola city car mito a 4 ruote, desiderato dagli appassionati di tutte le età, la Peugeot 205 ha indubbiamente segnato un'epoca e influenzato lo sviluppo di un segmento per oltre un decennio. Con lei le vetture compatte da città hanno fatto un deciso salto di qualità, diventando le auto versatili e adatte ad ogni esigenza alle quali siamo abituati oggi.